e dal Production Isole Sparse Renato De Paoli, ancora 25 aprile 2012 e alle 10:35. Questa è la prosecuzione del video precedente sull'alfabeto venetico o alfabeto veneto pre-ellenico, pre-latino, ovvero la migrazione della scrittura venetica nell'alfabeto ellenico greco e poi dopo de volta nell'alfabeto latino, ma il giro sta questo. Allora vediamo un pochettino dove se ne arriva a contare un pochettino qua, eccolo qua, l'alfabeto. Guardate il precedente video e adesso la fa più veloce, spiegare la A e O, questa è la C, qualcuno lese A, C, O, e poi che tutti la V poi migra in F, ma intanto la parte V, ripetiamo, ottavo, nono secolo avanti Cristo i Veneti scriveva da Lagole a Isola Risa, F o V, anzi parte V di Veneto, questa, e dopo ritornerà V, ma intanto le V Veneto, questa F, I, la X, le T, TIS, Z, che poi la metterà vicina alla Z perché la metterà una gambetta qua, una qua, poi questa la diventerà più corta e diventa Venezia, Venetia. E qua abbiamo la S, che eccola qua, S, L, M, N, P, U, R, S, questa sarà Z, D, che assomiglia tanto alla F, facile sconfonderla, F ancora, P, PF, PH, P, F, T, 3, 3, coa, 3, 4, 3 o 4, H, A, C, ho detto la C si fa così, aste, sulla griglia quadrata, ecco. Allora qua grosso modo delinea l'alfabeto veneto in una delle tante versioni, e poi ogni lettera ha avuto evoluzioni sia di epoca ma sia di luogo. A Estele è un po' diversa da Vicenza, Vicenza è un po' diversa da Verona, Male è un po' diversa dal Cadore, e quindi da Padova. Ognuno poi, essendo una lingua commerciale, come ho già detto prima, e un po' per ignoranza, un po' per sapienza, le cose vengono a modificare, non eccessivamente da non capirsi, ma per suggestionare e far creare una grande evoluzione in questo modo di comunicare e di trasmettere, cioè un modo artificiale che è l'alfabeto. Allora abbiamo vari alfabeti, abbiamo l'alfabeto che si somiglia comunque al principes, l'italico minuscolo, l'italico leggero, il maiuscolo, quello da Padova, quello da Este, e in questa babele di simboli
invece come la lingua veneta, che sembra una babele perché ognuno ha un po' di diversità, invece si capiamo più che bene tutti quanti, pur avendo che delle piccole varianti fatte apposta per sapere da uno dal dove viene. Ancora adesso non altri su, se uno le da Verona te capisci subito se è della città o della provincia, se le da Vicenza te lo capisci subito, se è Treviso anche, se le da Venezia pure, e se le da Belun anche. Ma questo non è un svantaggio, questo è un vantaggio voluto e praticare proprio dai veneti per la loro natura di essere commercianti e commerciali. Allora a seconda di come sente uno parlare sa già con chi invia parlare e da dove viene, senza che lui che dica mi sono da Verona, mi sono da Padova, mi sono da Rovigo, da Adria o sono da Este. E stesso questa idea che ha alcuni veneti di voler fare tutta una roba unica è un principio assolutamente in contrapposizione col principio veneto, invece, che le tirar dentro tutti, tirar dentro, assimilare, buttare fuori, ammasenare osmoticamente in ogni scienza, in ogni arte, in ogni coscienza, buttare dentro e fuori, elaborare, input, elaborazione e output, avanti e indietro, senza mai aver paura, anche al giorno del ancora, dentro e fuori, su e su. Va bene, adesso, allora questi esercizi che cominciano nel 2005, abbiamo detto nel precedente video come si fa a fare questa griglia. Qua abbiamo i nostri maestri prosdocimi da Padova, dall'Università di Padova, ma l'ultima elaborazione è questa. Ieri abbiamo provato a confrontare l'alfabeto greco con quel veneto, per vedere se che delle affinità, e per fortuna e per piacere non che delle affinità e basta, che è proprio delle fiol di sua mamma anche questo. Lo proviamo a vedere qualcosa, se riusciamo a fare dei confronti. Allora, qua innanzitutto ve leggo dalla A. Allora, i greci facevano A, parliamo del maiuscolo, B, la C, D, E, F con tante varianti, eccezioni, G, H, I, L, M, N, O, P, la Q non l'ho mia patà, magari, e non serve a niente, è stata un'invenzione recente, P, S, T, Tri, Fi, PH, PF. Molto interessante questa lettera, anche questa un giorno serve un video solo per questa. La 1 è un mia catà e neanche la V, ma catà la Z, la X e la Y. In più abbiamo catà la omega e abbiamo catà KS. Eccolo qua. Eccolo qua. Allora, proviamo a vedere l'evoluzione della A dall'alfabeto veneto a quello ellenico. Ecco, mano altra l'abbiamo messa anche qua nel canton, eccola qua.
eccola, questa è quella greca, questa è quella veneta, nella sua genesi che abbiamo spiegato nel video precedente, che veniva fatta tirando 3 segmenti dentro questo quadrato. Successivamente il quadrato le sta perso e dentro il quadrato è rimasta i 3 segmenti, cioè 1, 2, e a semplificare questi 3 giri e li ha messi così, ecco qua, 1, 2 e 3, e là è ancora nella stessa famiglia abbastanza chiara. Passiamo alla C o K. La K e la C, che non la mia nell'alfabeto italiano la K, ma invece nell'alfabeto veneto la era. Aspetta che giriamo per far vedere meglio. Eccola qua la nostra C, che veniva fatta con 2 segmenti. Allora, che era una griglia, abbiamo detto prima, quadrata, e ben fatti 2 segmenti sulla griglia. Allora, nell'evoluzione greca resta, se porta via un pezzo di griglia e i 2 segmenti, ma questo volevo catà anche nella Piera veneta, segmento con 2 aste, e questa è la C o K, C, K. Andiamo avanti. La D invece era questa, abbastanza distante come grafema da quello. La D è questa in veneto, abbiamo detto prima, un segmento e 2 trasversali, eccola qua la D. Invece in Grecia la diventa un triangolo, altri qua lo mettiamo che la D era fatta così, i veneti fate così. La sua genesi per diventare così la spiegheremo più avanti. Invece è più facile spiegare la genesi della E. La E ci ha visto il filmato di prima, visto che dentro nella griglia quadrata bastava fare 3 aste e viene fuori la E. In Grecia la si indrizza un pochettino, le aste le si indrizza e diventa E. Eccole qua. Dopo abbiamo la F, che è un caso particolare. La F è una roba molto interessante perché la gattante valenza, eccola qua, oppure la somiglia alla, questa è la F veneta e F greca, Fi, oppure la somiglia anche alla VF veneta, guarda qua, e oppure la che somiglia a questa F. Tutto questo movimento, questa affinità, questa grafemi simili, gli genererà un po' di confusione e poi gli genererà che gli partorirà varie cose. Allora la V diventerà F, la F in greco vi insegna così, ma poi ci apparà anche un valore di P, F, Fi, il famoso Fi. Andiamo avanti. La H, abbiamo questo tipo, H in veneto con 2 sbarrette, ma che anche la soggenesi, che l'era dentro nel quadratino, si tirava una linea orizzontale e veniva fuori la H, che è perfettamente identica a quella greca, solamente che la greca non ha più l'inserimento nel quadrato. La I è quella abbastanza comune, sempre comune, eccola qua,
la I viene fatta così con i due puntini e poi evolverà con un puntino solo. I veneti ne faceva la I una sbarretta. La L, andiamo a cattare la L, guardate che la L era fatta tirando una sbarretta così. Ora se no altri vediamo che questa era la griglia e quella la sbarretta, che vuol poco per vedere che è identica. Ecco, nella sua evoluzione vedi, il gas allunga appena la gambetta, il tira via la griglia e in Grecia diventa L. Invece qua abbiamo una grande eccezione, la M, che invece la viene dalla U. In Veneto, abbiamo detto prima nel video precedente, la M l'era inserita, la U scusi, l'era fatta con due aste messe così dentro una griglia che era un quadrato, poi voleva sembrare M. Andando a finire in Grecia, perdendo la griglia, le diventa quello che noi altri ancora diciamo M. Quindi abbiamo una migrazione grafemica dalla U venetica che cambia completamente il suo suono e diventa in Grecia M, che poi se ribalterà, se vuoi ribaltare questa diventa anche S, ma intanto lasciamo lì che già complica bene le cose. Ma andiamo a vedere la genesi della N. Guardate che similitudine che viene la N, che è questa venetica, e dopo non fa altro che mantenere la griglia, linea di griglia, un segmento, e questo è serratrice, eccolo qua, e questa è la M. La M venetica invece, che non ha poi dato origine a questo, o comunque l'ha dato origine un po' di confusione su questo, la griglia e le tre gambette, che invece assomiglia più a quella italiana, italica della M minuscola, ma comunque è ancora abbastanza leggibile, sempre sta leggibile, e anche la susseguirsi dell'ordine dell'alfabeto, abbiamo nel venetico, parliamo del VI, VII, VIII, IX secolo a.C., questa le a este nel museo archeologico nazionale, L, M, N, la O l'emo cattata qua sopra, P, U, R, S, quasi come la sequenza attuale. La sequenza attuale le L, M, N, dopo qua che la O, P, Q, che non esiste mia, e la Q ha una assonanza con la U, e noi dopo andiamo avanti, VZ, va bene? Andiamo avanti, l'ESA e il greco o l'ellenico, lo introduce il P greco, andiamo a vedere se sta meglio vicino alla Z o vicino alla O. La nostra O di prima, l'avete detto, l'era migrata, l'era partita quadrata con 4 aste, 1, 2, 3, 4, dopo l'era diventata tonda, e anche i greci sulla O non discute, l'accetta tonda e resta O per tutti. Un'altra bella lettera è la P, il famoso P greco, che cambia leggermente il grafema veneto. Eccolo qua, il grafema veneto era questo P, che quando va in Grecia nel maiuscolo gli tre segmenti in questa maniera, un po' lontani più lontani del Veneto, ma invece il P greco fatto in questa maniera assomiglia molto a questo.
va bene? Molto bella questa lettera. La Q la saltiamo perché essa sta introdotta dopo, ma che mettiamo vicino la U, una U fatta all'antica. Perché che motivo? Perché l'è andata dentro là, perché nel raccoglitore MNO MNP U, la U diventa una confusione e nel suono QU è quasi omofonetico. Andiamo a vedere da nuovo la P, sembra una P, ma è la R, ovvero la evoluzione della R veneta, eccola qua, che era una D rovesciata, migrando, se faceva così, in Veneto si faceva solo due segmenti così, e questa era la R, migrando in Ellade, la slonga una gambetta sotto e la fa la panza tonda, e questa che noi oggi leggeremo P è la R in Grecia, ma che è l'evoluzione precisa della R venetica. Va bene? Andiamo avanti e vediamo la S. La S parte dritta in piedi come la Selese adesso, la diventa, e la Se evolve in questa maniera in Grecia come sommatoria S, eccola qua, sigma. E che la si confonde ancora con la M e con la U che abbiamo detto prima. Poi abbiamo questa lettera qua che è simile alla P e alla F, ma in Grecia è la T, tri, quella che era partita tri, D, omofonetica, la ciappa un tondo così con una fessura in mezzo. La nostra la sarebbe questa, quadrata con la fessura in mezzo, partia F e dopo la diventa PF. Su questa si può stare un intero filmato a spiegare, ma andiamo avanti a vedere cosa succede alla Z. La Z che è simile, identica a quella veneta, che poi progredirà quella veneta, metterà una gambetta qua, o la gravea prima o la gravea dopo, molto importante perché si lesa in tante maniere. La nostra Z poi abbiamo la X di KH che è in questa maniera qua, ecco, guarda, quella veneta e quella greca o ellenica non ha nessuna differenza, cambia forse leggermente la fonetica. In Veneto se lesea tz, xp, xe, tse, in greco la migra come forma grafica in KH, non so come si lese. E poi abbiamo la Y, di nuova invenzione, apparentemente fonetica, però in realtà nella grafemica era già ben presente nel Veneto e significava anche il numero 3. E poi abbiamo la W, altra piccola eccezione da spiegare più avanti, e poi KS, questo segno nuovo inventato nella lingua e nella pratica greca. Per ora mi fermo qua
grazie se mi ascoltate. Vi ricordo che digitando scrittura veneta viene fuori al manco 7-8 filmati di studi di scrittura venetica cominciati nel 2005, 7 anni di studi, e ormai si sta aprendo un grande meraviglioso panorama, perché invece che allontanarsi dalle fonti ci stiamo avvicinando in maniera velocissima e straordinaria. La prossima volta, quando l'avremo a disposizione, proveremo a confrontare con l'etrusco, ma sicuramente il latino ne porta più distante, perché la successiva evoluzione di questi alfabeti, prima il venetico, che sarà sta mutua e affine anche e osmoticamente con l'etrusco, poi abbiamo quello greco, e dopodiché greco e veneto creerà la grafia più moderna latina. Grazie se mi avete ascoltato, alla prossima puntata. Renato De Paoli, Isole Sparse, Vicenza, 25 aprile 2012 e le 11:01. Il filmato dura 26 primi 53 secondi, vediamo se ne passa, perché di solito YouTube lo taglia.